Il colpo di pistola ha cancellato una parte precisa dei ricordi dei riflessori, tutti i ricordi degli ultimi dodici anni. Ma lui è convinto di trovarsi qui. Tutto quello che c'è in mezzo, la diventazione. Ci conoscevamo, lui, bisogna di qualcosa di interessante. Ho la tua assistente. Andreina, non hai nozione. Era il nostro segreto. Niente ricordi. Deve solo ritrovare la memoria. La ritrovare. Ma la vita cambia idea E cambia le intenzioni E mai nessuno sa Io ora cosa dovrei dire, Andreina. Tu non te lo ricordi, ma io te ci amo, va. Una stella muore Che brucia ma non vuole Un bacio se ne va L'universo se ne accorgerà Ma io farei tutto per recuperare i miei ricordi. Fa male A metà Tra il destino Casa mia Arriverà La certezza che non è mai stata Colpa mia Mi vuoi dire Mi rifiuditi E sarai Un spirito che ti farò Non è stata colpa mia Te l'ho detto, siamo una spada. Ogni mattina ne bevevamo insieme. E sai perché?